C'è ancora jazz, ancora tanta buona musica nell'estate napoletana. Gli appassionati ancora estasiati dalla fisarmonica di Richard Galliano in cima al Vesuvio per il Pomigliano Jazz potranno vivere una nuova esperienza vulcanica. Alla Solfatara di Pozzuoli, difatti, per l'intero weekend andrà in scena la grande musica. Si parte venerdì con Alessandro Lanzoni al pianoforte, Matteo Bortone al contrabbasso ed Enrico Morello alla batteria. Si continua sabato con la solo piano di Danilo Rea, dove verrà esaltata la sua estrazione classica, che unitamente alla sensibilità ed esperienza in campo jazzistico lo colloca ai vertici del panorama internazionale. L'evento a sorpresa domenica, che concluderà la manifestazione, sarà l'esibizione di Roberta Gambarini e Roy Hargrove con uno spettacolo dal titolo An Evening Support for Pozzuoli Jazz Festival. Un duo che si preannuncia una vera ciliegina sulla torta, dove l'erede di Ella Fitzgerald, come è stata nominata dalla stampa specialistica la Gambarini, unitamente a Roy Hargrove, trombettista americano di impostazione hard bop e dalla bella voce maschile, daranno vita a un concerto che potrà essere definito come uno dei più interessanti sulla scena musicale di questa stagione. Il Pozzuoli Jazz Festival è organizzato dall'associazione Jazz and Conversation e si avvale del patrocinio morale del comune di Pozzuoli, della ACST di Pozzuoli e del Consolato della Lituania.